tutti, benvenuti, bentrovati e un saluto anche a tutti coloro che sono collegati tramite ovviamente le dirette televisive e le dirette ma possiamo anche lasciare aperto forse, circola un po' d'aria, grazie mille. E ovviamente sono accompagnato sempre dagli assessori Lanzarin alla sanità e dall'assessore Bottaccini alla protezione civile. Vi do subito i dati del bollettino quotidiano. Intanto abbiamo raggiunto i 105.784 tamponi, si sta procedendo con i tamponi, peraltro vi devo anche dire che sono già arrivati i primi 10.000 test rapidi e per fine settimana, io spero massimo lunedì, dovremo avere il contingente totale che sono 700.000 test rapidi. Le persone in isolamento sono quasi 20.000, sono 19.945. Voi sapete che noi abbiamo puntato tanto su questa partita dei tamponi programmata, vedo che anche l'Harvard Business School cita nel suo review l'esempio Veneto, e dico che dei 19.000, 9.155 sono i positivi. Ecco, la crescita dei positivi rispetto alle giornate precedenti e quello che accadrà nei prossimi giorni, valutatela fino a un certo punto come un dato di trend, perché abbiamo un contingente di almeno 6-7.000 tamponi fermi in attesa di analisi, in quanto abbiamo il problema delle procedure e dei kit che vengono a mancare, quindi abbiamo dovuto frenare il tema in laboratorio, in quanto c'è accumulo di tamponi, perché soprattutto su Padova, visto considerato che Padova è un punto di riferimento per molte USL. 2036 sono i ricoverati, siamo a 2000 persone ricoverate, non aggiungo altro. Questo dà una dimensione anche della programmazione che fortunatamente abbiamo fatto, anche se qualcuno magari ancora oggi stenta a capire perché. Sono 2000 letti, tradotto per chi non lo ha capito. Tradotto ancora in maniera più chiara, sono 2000 persone che stanno male e sono ricoverate, delle quali ovviamente 356 sono in terapia intensiva. 828 dimessi, stanno crescendo i dimessi, 440 persone che sono decedute, quindi i morti sono 448 purtroppo, e diamo anche quest'ultimo dato positivo di questo giro di numeri: 85 nati. Cosa vi dico? Vi dico che i veneti ci stanno dando una grande mano, perché con le misure restrittive il modello è in ritardo di 5 giorni, perché con le misure restrittive, cioè stare a casa, evitare contatti o quant'altro, in maniera assolutamente seria come ha fatto i veneti. E sapete perché ve lo dico? Perché abbiamo uno studio che poi vi daremo, fatto con i traccianti delle compagnie telefoniche, ne viene fuori che il 55% dei transiti in meno abbiamo avuto intraregionali in virtù delle restrizioni. Quindi abbiamo ridotto della metà le possibilità di incontro tra le persone, e direi le abbiamo ridotte forse 10, 20, 30, 40, 50 volte, se al di là della cella telefonica e del telefonino andiamo a pensare a cosa accade nella nostra vita. Non si esce più, si sta a casa la sera, si evitano relazioni con i vicini, con gli amici, con tutti, quindi immaginate che compressione. Questo ha significato il fatto che 5 giorni di ritardo sulla tabella di marcia, che è un dato positivo, significa che oggi abbiamo un incremento, sì, di ricoverati, si incrementano i ricoverati, ma in maniera meno importante di quello che accadeva ovviamente una settimana o 10 giorni fa. Abbiamo un paio di persone in più in terapia intensiva. Allora, non vi sto dicendo di far festa, vi sto dicendo che qui ci giochiamo il futuro di questa comunità, questa settimana e la prossima. Questa settimana è la settimana che darà la direzione, la prossima è quella che può permettersi di dire: chiudiamo la partita e iniziamo la discesa, oppure andiamo a schiantarci contro un muro. Tutto dipende da noi. Quindi niente festa, pancia a terra, concentrati ancora su questo sacrificio. Guardate, voi non avete un'idea di quanti ragazzi mi scrivono. Penso di avere 1 migliaio
di messaggi all'ora su Instagram. Li saluto tutti. So che è un sacrificio, dalla ragazza, evito di citare i nomi, che mi dice che da 20 giorni non vede più il suo cavallo, ai 100.000 ragazzini e ragazzi che mi dicono che non vedono più il fidanzatino o la fidanzatina. È un sacrificio. A chi ha attività sportive da fare, io veramente ringrazio tutti i giovani che stanno subendo questo. Ieri una ragazza mi ha scritto, una giovane studentessa mi ha scritto: si renda conto che sono 20 giorni che sono chiusa in un appartamento all'8° piano. Questi si stanno sacrificando per la salute dei loro nonni, per la salute propria e di tutta la comunità. Quindi un ringraziamento di cuore intanto ai giovani, perché guardate, per noi magari è un po' più facile stare a casa la sera o avere, diciamo, una vita un po' più regimentata da delle regole. Mettetevi nei panni dei nostri ragazzi che comunque fino a 2 mesi fa erano abituati ad avere porte aperte, libertà, frequentazioni, happy hour, spritz in piazza e tutto quello che ne deriva. Vogliamo tornare a quella normalità, ci arriveremo gradatamente, arriveremo a una normalità che sarà un po' diversa da quella che conoscevamo, perché il mondo che avremo davanti sarà diverso da quello di prima, ma ci arriveremo. Quindi chiedo ai ragazzi ancora di stringere i denti. L'appello lo faccio ai ragazzi, perché se un adulto ha bisogno dell'appello vuol dire che non capisce più niente. Ai ragazzi invece faccio questo appello perché loro sono il motore di questa partita. E si dovrà scrivere alla fine i nipoti hanno salvato i nonni. Questa sarà la notizia alla fine. E lo stanno facendo i ragazzi. Grazie di cuore a tutti i ragazzi che mi ascoltano. Vi chiedo ancora un po' di sacrificio. Rinnoverò alcuni provvedimenti, poi i prossimi giorni vi dirò. Faremo in modo che ci sia ancora un po' di attenzione. Ho scritto a tutti i prefetti perché non siamo assolutamente convinti che chi è fuori di casa nel raggio di 200 metri deve essere multato semplicemente perché è uscito a prendere una boccata d'aria. Lo dice l'ordinanza ministeriale, lo diciamo noi che l'ordinanza è più restrittiva, e quindi anche se viene considerato un futile motivo respirare l'aria fuori, per me non è un futile motivo, ci vuole anche un po', come si può dire, di elasticità. Diverso è che se trovi a 200 metri da casa un campetto dove hanno organizzato una partita di pallone, lì allora sì devi andare giù pesante, perché assembramenti zero, ma una persona che esce nel raggio di 263 piedi, passi da casa per prendere una boccata d'aria o per fare come fa lui, a fumare una sigaretta, penso che si possa fare, no? Non è una promozione del fumo, ma è una promozione del fatto che comunque un minimo di libertà. Attenzione che è la settimana cruciale. Guarda, non ve lo dico perché faccio il motivatore, ve lo dico perché se sbagliamo qui ci incasiniamo la vita per la prossima e quelle successive. Stiamo facendo un bel lavoro. Quando dico stiamo, non sto dicendo noi che siamo qui, diciamo i veneti stiamo facendo un bel lavoro, noi veneti, che abbiamo affrontato con serietà questa partita. Non possiamo cantare vittoria, non possiamo abbassare la guardia. Questo è un virus terribile. Se riuscite ad avere una mascherina, utilizzate la mascherina. Io me la tolgo solo per parlare con voi. Sappiate che la mascherina è un buon elemento di protezione. Se non ce l'avete, un foulard, qualcosa in casa, una sciarpa, vabbè che adesso comincia a far caldo, e uno straccio, ma utilizzate una copertura per il naso e per la bocca. Il virus non vola, ma viene portato dall'aria. I giapponesi hanno dimostrato, io leggo un po' tutti i report scientifici, c'è un report interessante oggi che dice che i giapponesi con una telecamera a infrarossi che riesce a registrare particelle da 0,1 micron sono riusciti a filmare il virus che fluttua nell'aria. Quindi è fondamentale coprirsi naso e bocca. E questa è una delle indicazioni. Facciamolo. Anche questa mattina in Comitato della Protezione Civile ho chiesto che si liberalizzi l'importazione e lo scambio di mascherine. Perché l'ho chiesto? Perché ormai le chirurgiche si trovano. E quindi è giusto che i nostri operatori, supermercati e farmacie, che sono gli unici aperti, dopo arriveranno le ferramente, tutti quelli, possano importarle
e venderle. Siccome c'è ancora il principio, l'ordinanza per il sequestro, ovvio che nessuno va a comprare roba che poi viene sequestrata. Quindi spero che il governo dia il via libera al fatto che almeno le chirurgiche possano essere comprabili, acquistabili dai cittadini nei supermercati. Sarebbe già un grande aiuto. Per di più noi oggi divulghiamo, rendiamo nota anche le istruzioni per, in base all'articolo 16, che è quell'articolo che poi al quale si è anche rifatto Grafica Veneta, tutte le norme per fare le mascherine, normative in base all'articolo 16 e anche normative in base al 15, quindi poi le segue Bottacin, magari dopo lo spieghi te questo. Siete dati una spiegazione così siamo a posto. E ultimo aspetto, noi abbiamo, voi sapete che siamo quelli dei test, oggi abbiamo una roba straordinaria da dirvi. Abbiamo approvato in unità di crisi, quindi in sede ufficiale stamattina, una relazione del professor Lippi dell'Università di Verona e del professor Plebani dell'Università, che poi vi diamo agli atti, dell'Università di Padova, per partire, tenetevi duro, con i test sierologici. Cioè vuol dire che facciamo i prelievi del sangue e andiamo a analizzare le IgG e le IgM, le due immunoglobuline, e ovviamente le IgM sono quelle precoci e le IgG quelle diciamo che arrivano dopo, le quali ci dicono per ogni individuo se ha già gli anticorpi in maniera scientifica e se ha già l'immunizzazione. Se voi ricordate i Promessi Sposi, c'era la figura del monato, no? Dei monatti, che erano quelli che andavano a portare quelli che erano appestati nei lazzaretti ed erano gli unici che non si ammalavano perché avevano gli anticorpi. È esattamente l'operazione che faremo, fermi tutti, che nessuno cominci a chiamare negli ospedali, perché negli ospedali andiamo avanti con i test rapidi e con i tamponi. Passiamo subito alla fase sperimentale con i dipendenti della sanità, che sono 54.000, e ovviamente le case di riposo, per ovvi motivi. Validata l'operazione, poi è estendibile a tutti gli altri, a iniziare, pensate ai lavoratori che possono avere la certificazione del fatto che essendo immunizzati possono andare via tranquilli. Guardate, questo è un ulteriore tassello importante di questo mosaico che stiamo costruendo giorno dopo giorno. Ci stiamo lavorando da almeno un mese su questa partita. Oggi vi posso annunciare che è ufficiale, abbiamo approvato il progetto scientifico, l'abbiamo approvato stamattina ed è un ulteriore passo in avanti. Quindi la ricerca molecolare con la prova sierologica. Quindi facciamo la prova sierologica non più con la puntura sul dito, che è diciamo quella più istantanea, ma con il prelievo del sangue e quindi con tutta un'altra filosofia ovviamente di laboratorio. Abbiamo due star dell'analisi che sono il professor Plebani e il professor Lippi, due università che si mettono assieme, che ci hanno fatto il piano d'attacco. Adesso noi partiamo. Partiamo anche con questo fronte, è l'ennesimo fronte che apriamo. Io prima di passare alle domande, vi leggo uno scritto di Eracleonte da Gela, dopo vi passo le domande. Mi è stato mandato e mi è piaciuto e lo condivido con voi, nell'ottica di dire che ne veniamo fuori, no? Perché bisogna anche capire che sta roba prima o poi finisce, sto mostro lo facciamo fuori. Eracleonte da Gela è uno storico del 223 a.C., poi se volete ve lo fotocopio. Allora lui diceva: è iniziata l'aria tiepida e dovremmo restare nelle case per le antesterie, le feste dei fiori in onore di Dionisio. Non usciremo, non festeggeremo, bensì mangeremo e dormiremo e berremo del dolce vino, perché dobbiamo combattere. Le nostre città lontane, ornamento della terra asiatica, hanno portato qui a Gela gente del nostro popolo un tempo orgoglioso. Queste genti ci hanno donato un male nell'aria.
che respiriamo se siamo loro vicini. Il male ci tocca e resta con noi e da noi passa ai nostri parenti. Il tempo trascorrerà e sarà il nostro alleato. Il tempo ci aiuterà a guardare senza velocità il quotidiano trascorrere del giorno. Siamo forti e abbiamo sconfitto molti popoli e costruito grandi città. Aspettiamo che questo male muoia, restiamo nelle case e tutti insieme vinciamo. Eracleonte 233 a.C., che è esattamente quello che dobbiamo fare noi. Domande? Prego. Io, ecco, Presidente, per restare in tema, da Eracleonte a Pitagora, Sì. ovvero alle tabelle. L'area del quadrato costruito la somma delle aree dei quadrati costruiti sui cateti corrisponde all'area del quadrato costruito sull'ipotenusa. Ingegnere me l'ha confermato. Teorema di Pitagora. Salva la vita a Pitagora. No, ecco, più modestamente. Sì. Oggi abbiamo notato, è un dettaglio che forse può interessare i Presidenti, che tutti vogliono capire. Oggi abbiamo notato una diversa impostazione nel primo report sui dati, dove si introducevano delle voci che non abbiamo ben capito, ovvero si parlava dei casi attualmente positivi, poi si parlava dei deceduti in ospedale ed extraospedalieri e infine dei negativizzati virologici. Se magari possiamo capire precisamente cosa significa. Sì, ve le spieghiamo più tardi, ma comunque è semplicemente perché abbiamo voluto mettere in rete anche l'extra ospedaliero, che è quello delle case di riposo, che però non sono tutti validati come Covid, perché c'è anche questo problema, perché se voi andate a vedere la mortalità delle case di riposo nell'anno, è brutto da dire così, ma stiamo parlando di numeri, in un anno capite che quando non c'era il Covid virus, quando non c'era il coronavirus, avevamo una mortalità, quindi dobbiamo comunque rielaborare il dato. E quindi per essere corretti l'abbiamo citato, ma è sporco come dato. È un'indicazione della protezione civile questa? No, nostra. Cioè, noi siamo avanti. Fra l'altro io mi dimentico sempre di dirlo, che mi ha chiamato il Presidente Mattarella, fra l'altro. Sono 2 giorni che mi dimentico. No, fra l'altro ha fatto una lunga telefonata col Presidente Mattarella, mi ha chiamato per sapere come andava, cioè anche lui giustamente ha esternato la preoccupazione di questo flagello che ci sta colpendo ed è assolutamente sul pezzo, nel senso che abbiamo parlato l'altra sera, mi ha chiamato verso le 9 di sera e appunto aveva letto dei nostri dati, aveva visto insomma ha avuto notizie del tema Veneto e mi ha chiamato per avere ulteriori informazioni, per sapere come andava e appunto essere ragguagliato su lo dico per correttezza, ma mi sono dimenticato di dirlo, il Presidente si è informato della situazione. Ha parlato di barbieri, no? No. Ho visto ieri quella da Barbieri. Ma è un problema generale. Adesso convincerò mia moglie a tagliarli. Te vieni anche a te? Ma anche a te non te scherzi, Prego. Dai che facciamo veloci, che ho altro da fare una videoconferenza poi, ragazzi. Ciao. No, si ammalano. È semplice, uscite, non rispettate le regole, vi ammalate. Guardate, io ho un video e ogni giorno ci penso se proiettarlo qui e ogni giorno dico no, aspetto, ma non escludo di farvi vedere cosa significhi la respirazione di una cassa toracica di un malato in terapia intensiva. Avete capito? Cioè, quando voi avete visto 3 colpi di respiro di quella cassa toracica di un giovane, fra l'altro avrà 35 anni, capite cosa significa. E penso che a questo punto, se i veneti non capiscono che debbono stare a casa, vi porterò il video. Presidente, scusa se mi intrometto, ma la verità è che si sta diffondendo la fiducia
guardate, Non è dopo... che qualcuno l'abbia annunciato, però si sta diffondendo. Io penso che intanto che ci sia la speranza vuol dire che la gente vive, perché chi non ha speranza non vive, no? È logico. Quindi a me non fa paura che ci sia la speranza, anzi la speranza è il motore, la benzina della vita. Solo i pessimisti non fanno fortuna, ve lo dico sempre. Dopo ci vuole la concretezza, no? Si dice che chi rischia tanto perde tutto, chi rischia poco non guadagna nulla. E noi mettiamoci in mezzo, cioè dobbiamo mettere in sicurezza la nostra salute, pensando che ci sarà un domani e sapendo che dopo la pioggia viene il sereno. Allora il sereno arriverà, se i venti si pongono, il sereno arriverà. Vi ho letto Eracleonte che nel 233 diceva non siamo morti, il tempo sarà il vero. Beh, poi la peste di Manzoni, dei Promessi Sposi, insomma, la peste di Venezia, hanno fatto una chiesa, cioè abbiamo la chiesa della salute, insomma, passa anche questo. Allora ragazzi, noi dobbiamo passare come i primi della classe, non dobbiamo farci male a questa roba. Il mio terrore è che qualcuno pensi che tanto io non sarò colpito. Allora il pensiero che vi diffondo è questo: pensate che ormai ognuno di noi conosce qualcuno che è finito in ospedale o si è beccato il coronavirus. Ognuno di noi lo conosce ormai. Questo vuol dire che è alle porte delle nostre case. Abbiate attenzione, abbiate attenzione. Dopo Pasqua, intanto un limite, perché Pasqua è l'apertura di una nuova stagione psicologicamente per tutti noi. La primavera è sempre Pasqua. Il che non vuol dire che finisce tutto. Intanto è un limite temporale che ci diamo con le ordinanze e con tutto. E dopo discuteremo. Se saremo bravi ad essere buona cura contro il coronavirus, si comincerà a allentare. Ovvio che la mia preoccupazione, vi dico, oltre alla sanitaria, è quella economica. Vi ricordo che la Germania stanzia 550 miliardi e gli Stati Uniti 1000 miliardi, giusto? Ma la Germania è un terzo degli Stati Uniti. Cioè vuol dire che per gli Stati Uniti, per stanziare la stessa cifra che ha stanziato la Germania per abitante, doveva stanziarne 1500 miliardi. Quindi oggi siamo davanti a un partner europeo che il giorno che apriranno i blocchi di partenza non trova le macerie nella sua economia, trova aziende super performanti mantenute in vita da sta flebo di euro da far paura. C'è il pericolo che all'apertura dei blocchi di partenza, finita la crisi sanitaria, ci sia un paese che ha più competitività su tutti gli altri. Per questo dico che è scandaloso che l'Europa non intervenga. Cioè, se hanno deciso che noi dobbiamo fare i coloni e dobbiamo fare i mezzadri di qualcun altro, si sbagliano. Guardate che il giorno che si aprirà l'economia, che si tornerà a partire, bisogna avere imprese toniche, con flottante, con cassa, con soldi, se no partiamo con difficoltà. Il nostro competitor intanto c'ha la gente che prende 9.000 euro al mese perché chiude il negozio. Non funziona così. L'Europa è maledettamente assente, scandalosamente assente, e lo trovo ancora di più, lasciatemelo dire, e sono europeista, trovo ancora di più vergognoso che si diffondano quei video dei leader europei che dicono forza Italia, avanti così, vi vogliamo come prima. Ma come vi vogliamo come prima? Dovete darci soldi. A noi i video emozionali e motivazionali non ci servono più. Ci serve la pagnotta qui, che deve essere chiaro questo. L'Europa non può accettare che ci sia un paese che stanzia 550 miliardi e un paese che ne stanzia 25 miliardi. Non sto facendo critiche all'Italia, dico che è una sperequazione europea che non può esistere. Vuol dire che si crea un nuovo mercato europeo finita sta crisi. E non dite che poi non l'avevamo detto. Dopo, a volte dire troppo in anticipo le robe, poi vengono fuori le polemiche. Mi è già successa un mese fa. Posso procedere con Prego. gli italiani? Allora, la Davanzan chiede a quanto ammontano i costi sostenuti dalla Regione Veneto e quanti soldi sono arrivati dal governo. Ma guarda, adesso dal governo in questo momento non abbiamo avuto del materiale, abbiamo 135 respiratori, abbiamo avuto del materiale, però comunque noi fino adesso abbiamo speso 92 milioni di euro, e considerate che gli assessori dove hanno potuto stanno tagliando per riversare tutto sulla sanità. Penso 900.000 euro di pescatori, che ringrazio, la pesca sportiva, davamo 900
900.000 euro all'anno, pensate, hanno rinunciato al loro contributo e hanno detto utilizzatelo per la sanità. Cioè, ci sono associazioni che rinunciano al contributo annuale e io le ringrazio tutte e invito anche quelle che non ci hanno ancora pensato a farlo, perché stiamo accumulando tutto a favore della sanità, e piuttosto che gli altri assessori, un po' tutti, insomma, evito di citarne uno perché poi farei un torto agli altri e non è corretto. Daremo una lista comunque di tutto quello che stiamo raschiando dal fondo del barile per buttarlo sulla sanità. Seconda domanda, è vero che avete fatto slittare il pagamento del bollo Sì, auto? sì, a giugno, fine giugno. Bene, Per tutti. abbiamo la Nicolussi Moro. Mi spiegate meglio il progetto Team per i transiti? Ah, guarda, lì abbiamo proprio una scheda, ve la diamo, ve la mandiamo, alla Michela gliela mandiamo, è sostanzialmente un'analisi dello spostamento con traccia telefonica con dei numeri, quindi vedete che da 5 milioni di transiti passiamo alla metà, avete tutte le percentuali anche in base alle ordinanze fatte, quindi facciamo un monitoraggio anche dei provvedimenti che abbiamo firmato. Sono state completate le 825 postazioni di terapia intensiva? Sì, ma non bastano, dobbiamo continuare a insistere anche sulle semi-intensive. Non è un obiettivo che ci mette tranquilli, ce le abbiamo, ve lo confermo, però non ci bastano, perché noi dobbiamo mettere in sicurezza i veneti. Guardate che questo virus è terribile. Può essere che domani mattina venga qui e vi dico ho un carico di 50 persone in terapia intensiva, quindi non far tanto festa perché non serve. Avete realizzato, ultima domanda, il video in ospedale che annunciava il Presidente per far capire alla gente il rischio che corre a uscire di casa? Abbiamo già delle immagini, vi dico la verità, vorrei evitare di diffonderlo, vi dico la verità, perché è tanto duro, nel rispetto non di chi ci ha autorizzato, nel rispetto di chi magari ha un familiare che non vede e si vede un video e può pensare al familiare e dice ma... Perché vi ricordo che in terapia intensiva non si fanno visite. Antonella Gasparini, Venezia Today, la rimanderei all'assessore Lanfranchi più tardi. Abbiamo per ultimo Danilo Guerretta e Malavasi. Guerretta chiede, ieri aveva accennato a un caso di contagio di ritorno che la preoccupava. Sì, di un caso di reinfezione, però parlando con i clinici, il tema del sierologico ci toglie ogni dubbio, probabilmente quella reinfezione non era un'immunizzazione che era venuta, ma guardate è un caso isolato, io quando vengo in conferenza stampa vi dico come stanno le robe, i veneti possono dire di tutto ma non che non dica mai la verità, perché a volte è cruda, dura, ma l'ho sempre detta. Due studi, dice Malavasi, un italiano e un inglese, dicono che fra i contagiati in Italia oscillano fra i 6 e gli 11 milioni, anche così l'immunità di gregge, che è circa il 50% della popolazione, è lontana. Che fare dunque? Misure di restrizione fino a quando non ci sarà il vaccino? No, guardate, a parte il fatto che ci sono notizie anche sul vaccino più incoraggianti, vi dico che intanto dobbiamo fare i test sierologici e capire anche perché l'immunità di gregge, cioè noi non è che possiamo basarci sui contagiati, cioè noi abbiamo i numeri di contagiati, ce li abbiamo o perché facciamo il tampone o perché abbiamo delle proiezioni, degli algoritmi, ma la verità è che noi potremmo già essere, come si può dire, avere gli anticorpi, essere già immunizzati, non saperlo, e funziona così. Però l'immunità di gregge nostra la otteniamo salvaguardando la vita dei cittadini. Il progetto Johnson, voglio ricordare, che è porte aperte per tutti, nel senso vuoto per pieno, succede quello che succede. E mi sembra che in Gran Bretagna siano molto arrabbiati per questo motivo. Tanto è vero che i nostri vogliono tornare a scappare tutti e vogliono venire a casa. Ah, guardate che la mia posizione sia chiara, scrivetela chiara. I veneti hanno qui le porte aperte. Non esiste che dico un veneto sta dove che ti sia e curati là, non esiste, ma lo dico per tutti i cittadini, cioè noi non chiudiamo le porte a nessun cittadino, ma se doveste chiedermi dei veneti, siccome vedo che a livello nazionale si fanno ragionamenti, io dico che qui la gente che viene dal Veneto, che è in Veneto, siano veneti o non veneti, insomma, noi non mandiamo indietro nessuno, cioè non esiste che i ragazzi che studiano a Londra piuttosto che a Madrid o a New York, io dico resta lì perché non c'è posto per te, sono veneti per me a tutti gli effetti. E per quanto riguarda le misure per la ripresa, mi pare che lei abbia già detto, quindi Malavasi mi scuserà, ma vado oltre, quali fra
farmaci antivirali, ultima domanda, sta dando i migliori risultati? Insomma, quello dell'artrite reumatoide che si chiama Tullicimuz, vabbè, quello che è, ve lo diremo poi, e quello sta dando buoni risultati. Ma poi ci sarà anche l'idrossiclorochina che somministriamo a domicilio, sapete che abbiamo l'autorizzazione AIFA, che previene sintomatologie troppo accese, cioè nel senso che attenua i sintomi post. Quindi il piano, fra l'altro, il piano sanitario varato ieri, che poi affineremo meglio nelle prossime ore per renderlo operativo, e va nella direzione di dire che comunque noi vogliamo non solo fare un test entro i 5 giorni, non al quinto giorno, entro i 5 giorni dai sintomi a casa, ma anche iniziare il trattamento domiciliare con tutta una rete di attività che stiamo facendo. Vi dico una roba, poi lascio la parola ai due assessori. Prego. Su questo tema, come pensate di coinvolgere i medici di famiglia? Perché ho sentito che c'è un po' di valenza in quel mondo. Ma guarda, allora, i medici di famiglia se non ci sono come la panda, se non ci fossero bisognerebbe inventarli. Ve la ricordate le pubblicità? Io ne parlo col sorriso perché a volte litighiamo con loro, però sono un anello fondamentale del servizio sanitario veneto e sono indispensabili. Allora, noi avremmo programmato che tutti coloro che sono a domicilio e sono asintomatici, che sono in isolamento fiduciario, che non hanno bisogno di un medico, avremmo programmato di farli intercettare telefonicamente dal call center. A noi sembrava e sembra un atto anche, come si può dire, di sensibilità nei confronti di un medico che si deve occupare degli ammalati. Però siccome viene fuori una disponibilità da parte dei medici di base e che è incommiabile, che dicono oltre a occuparsi dei malati nostri, vorremmo occuparci anche della telefonata quotidiana per i nostri pazienti asintomatici che però sono in isolamento. Domani mattina l'assessore Lanzarin li incontra, sia noi che i medici abbiamo altri problemi nella vita in questo momento che baruffare, noi andiamo avanti diritti. Se si riesce a trovare da un punto di vista anche di operatività, di avere la garanzia, ma non perché non siano seri, perché noi abbiamo la necessità di sapere telefonata a che ora eccetera, si fa, cioè si trova una soluzione, ma non esiste che si va a, come si può dire, a mettere in discussione il rapporto con i medici di base. Dopo loro ogni tanto devono dire di più che la ragione è brava, ma questo è un altro discorso. Avrei un'ultima domanda, c'è già una strategia appunto per iniziare con i test anticorpali? I 725 annunciati sono tutta l'operazione o solo un inizio? No, guardate, noi stiamo parlando, non ho parlato di 725, i test anticorpali, no, allora i kit, ma quelli li facciamo ovviamente sugli isolamenti fiduciari, sui dipendenti e su quant'altro. Poi invece il sierologico, proprio come prova scientifica, lo facciamo sui dipendenti degli ospedali e sulle case di riposo. Case di riposo, ringrazio tutti i direttori generali perché stanno andando avanti bene, ci sono anche dati, posso dire, poi lascio all'assessore. Incrociamo le dita. L'ultima domanda è: ancora? Qualche datore di lavoro sarebbe disposto a pagare pur di avere il patentino Sì, ma non c'è. tornare a lavorare per Guardate, noi speriamo di farle aprire tutte le aziende, non solo quelle col patentino, però ci vuole l'impegno di tutti. Ringrazio ancora i ragazzi. Guardate, siamo stati tutti adolescenti, non è facile stare in casa 3-4 settimane in questa maniera. E vabbè, noi non avevamo la videochiamata, però quindi anche i bambini, e ringraziamo anche le mamme e i genitori che si occupano dei bambini. Una signora ci ha scritto, ha detto: guardate, dite ai supermercati che vendano vestitini per i bimbi perché il mio è cresciuto, non so più cosa mettergli. Questo è un tema di praticità, e io ho detto: ma magari tagliamo le punte della tutina e intanto comincia ad andare fuori però l'ho detto così simpaticamente perché anche questi sono problemi, e quindi teniamo presente di questi. Ci sarà una piccola morsa ancora e poi speriamo di venirne fuori. Vi lascio gli assessori. Ancora? Dimmi. Sull'esame
Sì, sì, sì. Tanti, che sono Sì, ma è strategico oltretutto. 54.000 sono. appunto per questo facevo un'ulteriore domanda. Poi le case di riposo, tendenzialmente, che bacino avrà, che ventaglio avrà? Ma sai, intanto una capacità di lavorazione che supera i tamponi e supera tutto. Perché sono macchine che lavorano e sono test. Io ringrazio il professor Plebani e il professor Lippi ancora per aver messo giù il progetto e noi siamo lì pronti. A che percentuale di popolazione vorreste estendere? Ma guardi, allora, ogni volta che vi dico una roba dopo chiamano tutti e dico io sono la popolazione. Vi dico che la vogliamo estendere, potrebbe essere che anche iniziamo proprio dai lavoratori che devono rientrare in campo. Vediamo cosa ci dice questo test intanto, ve lo sottolineo, vediamo cosa ci dice con una popolazione, diciamo, indicativa che è quella che è stata esposta al virus, perché per questo si inizia dai nostri dipendenti dalle case di riposo. E vediamo anche di capire quanta immunizzazione c'è stata. Vi lascio l'assessore Lanzari che vi parlerà anche della partita delle case di riposo che ci tengo e l'assessore Bottacin vi darà 2 ragguagli siccome abbiamo tanti che scrivono giusto per le mascherine, forse è meglio fare un quadro anche su questo.